tutto è pronto gli ordini dello start partiti Mascia e Orso in vantaggio all'interno di Dancer Paco Dandy e Fly Filo Fly in tre a procedere a Zalea bella huaiana in coda Trilly Dream Mascia e Orso nella scia sempre a Zalea all'esterno invece i due di scuderia con Dancer Paco Dandy che muove e passa ora in vantaggio su Mascia e Orso Fly Filo Fly a Zalea bella huaiana in coda Trilly Dream Dancer Paco Dandy Mascia e Orso Fly Filo Fly i tre procedano a Zalea poi Trilly Dream e bella huaiana schema immutato in curva con Dancer Paco Dandy si affaccia al suo esterno Mascia e Orso poi Fly Filo Fly con di fuori a Zalea bella huaiana e Trilly Dream addirittura Dancer Paco Dandy prova allungare in corda Mascia e Orso si avvicina poi Fly Filo Fly che procede a Zalea con all'esterno bella huaiana in coda Trilly Dream Mascia e Orso va all'attacco di Dancer Paco Dandy e ingaggia duello ma Mascia e Orso sta passando in leggero vantaggio su Dancer Paco Dandy che prova a reagire Mascia e Orso in leggerissimo vantaggio prova la reazione Dancer Paco Dandy finisce a fruste alzate con Mascia e Orso contro Dancer Mascia e Orso contro Dancer i due vicini ma nell'ordine per la terza probabilmente bella huaiana grazie a tutti grazie a tutti